Sei una guassa peste. Adesso per colpa tua passeremo tutte e due un capodanno di merda. Mi dispiace. No? E a me che dispiace. Conforti e innamorato. Chi l'avrebbe mai detto? Innamorato. Dai, Alice, non fare l'ingenue con me. Non mi dire che non ti sei accorto di come ti guarda. Francamente non capisco cosa ci trovi in te, però me ne farò una ragione. È tutto tuo. Mio. Ma cosa dici? Non è un atto di generosità. È che io non sopporto di essere seconda in qualcosa. Sono abituata a vincere Alice, non a partecipare. E quando capisco che è arrivato il momento giusto di ritirarsi, capisco che non ce la posso fare. Ah, ragazzina, un consiglio. Se vuoi davvero qualcosa, te la devi prendere, se no finirei per perderla. Dacci un ammossa. E buon capodanno. Ok, a parte l'incipamento. Va bene, bravo. Grazie. Grazie. Grazie.